Oh non, rinforzai front line Per chi va l'attra? Coltivano con tutti noi E' giusto una roba Per chi va? Per chi va l'armanire? Per chi va bene? Per chi va bene sguardo? Come va bene sguardo? Per chi va bene? Oh no Mi è to' fai fai un dendolo its c'è mara Sì, non lo so, non lo so, non lo so. E' un peccativo